Il mondo delle caramelle Ciao a tutti ragazzi e bentornati su Roblox Oggi sarà un video veramente incredibile Questo gioco è incredibile Perché ci saranno 30 giocatori E chi avrà la bomba Avrà pochissimo tempo per passarla a qualcun altro Altrimenti esploderà Aiuto, aiuto la bomba è lì Oh cavolo, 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 cavolo È lì, oh mio dio Oh mio dio Esplode fra pochissimo Ok, esplosa Ogni volta che esploderà Si sarà un giocatore in meno Mi raccomando lasciate un mi piace Perché questo gioco è incredibilmente pazzo Ok, dov'è la bomba? È là Oh mamma, scappate, scappate, scappate Cavolo, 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 cavolo Dovete scappare Dov'è? Dov'è il tizio? Dov'è? Dov'è la bomba? Oh cavolo è qui Ah, sta arrivando Oh no, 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 non me lo può stare Non me lo può stare Oh mio dio Sette secondi, sette secondi Mandano sette Mancano sette secondi Posso lasciare anche una parola Aiuto Alla bomba No, alla bomba Aiuto Prendila, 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 prendila Prendila, prendila Oh, io l'ho passata Aiuto Ok, sono morto Perfetto Però grazie a questo fantastico tasto Io posso respawnare Ok, non è successo niente Avete visto? Oh mio dio C'è la bomba C'è la bomba Aiuto, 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 aiuto Cavolo Mamma mia Questo gioco fa troppo paura Oh cavolo Dieci secondi No, ma perché me l'ho passata tuttima in questa bomba? Tiri, tiri, tiri Oh, è tuo, è tuo, è tuo Non se ne è neanche corto quello Oh cavolaccio Ok Sei secondi Cinque No, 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 corri, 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 corri Perché no, porca io Perché di nuovo Perché mi prendila te Porca miseria No, aiuto Ma perché io Ma Ma cazzo Ma perché Ok, respawn Non è successo niente Ma perché me la passano tutti a me? Ma perché? Ma che cavolo Oh mio dio Ma dov'è? Dov'è la bomba? Posso mettere una banana? Allora, per mettere la banana Sì, vabbè, 400 Dov'è il tizio? Oh mamma mia La bomba è lì La bomba è lì Che paura Oh, sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Attenti, attenti, attenti Siamo in 25 Siamo in 25 Oh, sta arrivando E là, la vedo La vedo Mi nascondo Così non viene a prendermi Dov'è? Oh Ok, è esploso Chi ce l'ha la bomba adesso? Oh, se la quello Se la quello Se la quello Oh, se vinco ragazzi Vabbè, ok Sono rinato due volte Però se vinco Sono bravo Oh, no, no, no Non voglio la bomba No, no, no Mi stai seguendo No No, no Aiuto Aiuto No Oh, mio Dio Oh, mio Dio Via, via, via Via, via, via Via, via, via Sono fan Sono fan Vieni Passiamo lo screen Vai Vai Dai che sta arrivando La bomba Sta arrivando Sta arrivando la bomba Sta arrivando la bomba Oh, non c'è più tempo No, il fan La bomba Il fan La bomba No, no, no Gli ha presa No, aiuta Aiuto, aiuto, aiuto Via, via, via Poverino Oh, che cavolo Il fan aveva la bomba Gliel'hanno fregata Dov'è? Dov'è? Oh, no No, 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 no Ok, bravissimo Vai di là Ok, nascondiamoci Bravi voi Avete capito tutto Dalla vita, eh Nascondiamoci qua Così il tizio Con la bomba Non arriverà mai, eh Ok, è lì, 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 è lì Prima che arrivi la bomba Il fan di Bella Fazza si chiama No, grandissimo Sei grandissimo Ti voglio bene, però sta arrivando la bomba Devi scappare, sta arrivando la bomba Sta arrivando la bomba Sta arrivando la bomba, devi scappare Stai attento, stai attento Ti proteggo io, robottino Attento, attento, attento Sta arrivando, sta arrivando Oh, cavolo, siamo ancora in 18 Esploso quel nabbone Oh, cavolo, no, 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 non voglio Aiuto, alla bomba, alla bomba Tiri, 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 tiri Tiri, tiri da te, tiri da te Tiri da te, che ti piace di più Ok, ok, mi dispiace Mi dispiace, amico Oh, no, poverino Poverino, gli sta per esplodere in mano Oh, che cavolo, gliel'hanno fregata No, aiuto Oh, cavolo Ok, dov'è? Dov'è la bomba? È là Oh, no, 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 il fan No, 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 bravo Bravissimo, gliel'hai passata Ok, quanto manca? Mancava pochissimo Sta per esplodere, sicuramente È là Ok Oh, oh, no No, non la voglio io Non la voglio io, la bomba Non la voglio io Gliel'ha presa Questo sta venendo dalla mia parte No, aiuto No, ti prego, non la voglio io No, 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 aiuto, aiuto, aiuto Oh, che cavolazzo Questo gioco fa troppo paura Non voglio più esplodere, per favore Non voglio più esplodere Dov'è? È lì in mezzo È lì in mezzo Attenzione Che ci fa esplodere tutti Oh, no Poverino, ma l'hai fatto proprio a pezzi Dov'è? La sento È laggiù È laggiù State attenti ragazzi Siamo in quindici Ci hanno dimezzato Oh, no Cavolo, cavolo, cavolo Attenzione, attenzione, attenzione Che ha la bomba Attenzione che ha la bomba Oh, cavolo No, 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 no Prendilo, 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 prendilo Cavolo, cavolo, cavolo L'avevo presa Scotta Scotta addirittura Dov'è? È là Attenzione a stare lì Attenzione a stare lì in mezzo Che arriva la bomba Oh, per un pelo ragazzi Stavo per esplodere No, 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 non la voglio io, non la voglio io, non la voglio io Oh, cavolo, attento, attenzione Attenzione che la mamma sta per esplodere Oh, cavolo, 14 scadini No, no, aiuto, no, non la voglio io No, tieni, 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 tieni Oh, che cavolo, l'ho presa, l'ho presa Attento, fan, attenzione No, c'è il fan, c'è il fan Attenuto, scappa, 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 scappa Sta arrivando, sta arrivando, dov'è questo? Ah, no, aiuto No, aiuto No, ma pigliatela Grazie, fan Il fan si è sacrificato Ti voglio bene, ti voglio bene Ti ricorderò sempre Quello lì mi odia, è già la seconda volta che mi cerca Per darmela, eh, oh mio Dio Ragazzi, il fan si è sacrificato Il ti voglio bene, grazie Si è sacrificato per me Si è sacrificato per me, ragazzi Mamma mia Devo vendicarlo Quel maledetto che mi insegue sempre E quello lì, è zio, come si chiama zio? No, sei tu, hai capito? Sei tu il maledetto zion Ti vendicherò fan Prenderò la bomba e ucciderò zion Dammi con la bomba Vieni qui Dammela Devo vendicare il fan Vieni qui zion Sei tutto mio, dove sei? Dove sei? 12 secondi, è lì Ti vengo a prendere, ti ho visto No, dovete Devi ridarmela Devi ridarmi la bomba Era lì Che cavolo No, adesso non la voglio più Manca pochissimo 5 secondi No, non la voglio Non la voglio Non la voglio Non la voglio Esploderà da un momento all'altro Attenzione Boom Maddio No, perché io? Perché io? Ma pigliatela tu Ma pigliatela tu Ok zion, hai capito? Sei stato cattivo con il mio amico Sei stato cattivo con il mio fan Hai capito? Ti vendicherò Datemi la bomba Dov'è la bomba? Datemi la bomba Quanto manca la bomba? Dammi la bomba Adesso mi sa che manca pochissimo Non la voglio più Dov'è? È là Zion, dove sei? C'è la lui C'è la lui C'è la lui Mi sta cercando Ok, piano Siamo in undici Mi sa che esplode Da un momento all'altro Attenzione Oh Quanto manca? È esploso Chi sarà? C'è la lui? Dammi, dammi a me Dammi a me Dammi a me Devo vendicare il mio amico Devo vendicare il mio fan Dammi la bomba Dammi la bomba Dammi la bomba Dammi la me Dammi la me Dammi la me Sì, sì Dammi la me Che devo vendicare il mio amico Dieci secondi Cavolo, manca pochissimo Cosa dici? Cavolo, cavolo, cavolo C'è la Zion C'è la lui C'è la lui Oh mio Dio Vai, esplodi Esplodi Vai Vai Sì Aiuto, scotta, scotta, scotta Tieni, tieni, tieni E vai, siamo riusciti a vendicarlo Zion È stato sconfitto Aiuto Aiuto Ti prego Possiamo parlarne? Non voglio la bomba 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 Pigliatela per favore Per piacere Pigliate l'aiuto No Scott Tieni, tieni, tieni Tieni Sì, gliel'ho passata a lui Ma perché ancora io ce l'ho? Ma perché? Ma mi odia così tanto Sto gioco Cari, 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 cari Ti piglio, ti piglio Pigliatela signorina Pigliatela, sì Mamma mia, mamma mia che paura Mamma mia, mamma mia, mamma mia Ok, ok, sta arrivando Sta arrivando Mamma mia che paura Oh mio Dio, è là? Quanto mancherà? Corro velocissima Ok, esplosa Ok, ce l'ha quello Ok, siamo in sei Siamo in sei Basta che faccio il giro tondo qua e non mi pecca No, resta lì Resta lì Oh, ma visto? No, dove pensi di andare? Oh, mamma mia Ragazzi Ragazzi che paura Ok, ok, sta per esplodere Sta per esplodere Attenzione Sta per esplodere Oh, gli era passata all'ultimo No, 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 via Via, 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 via Oh, è esploso È esploso Oh Per, no, ma perché io? Ma perché io? Ma perché? Venite qui Venite qui piccolini Venite qui piccolini Aiuto Sì, ma non vale così Non vale così Non è giusto Non è giusto Vieni qui Pigliati sta bomba Pigliatela Sì gliel'ho passata Non so come gliel'ho passata ragazzi Gli ho passato la bomba Dov'è? Oh cavolo sta arrivando È tua è tutta tua Sì siamo in tre Oh mio dio posso andare in finale Posso andare in finale Posso andare in finale No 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 col cavolo che me la passi Col cavolo che me la passi Col cavolazzo che me la passi No sta correndo velocissimo Aiuto Non ti prego Ti prego possiamo parlarne No maledetto te Questa maledetta bomba Oh no Sono morto Ragazzi È stato incredibile È stato fantastico Ma perché devo avere già io la bomba Ok siamo nella fattoria di zio Tobia Siamo nella fattoria di zio Tobia Chi ha la bomba Chi ha la bomba Dov'è il fan Eccolo il fan Grazie per esserti sacrificato per me prima Sono qui sono qui sono qui sono qui Dov'è la bomba Dov'è? Ok è là Mi raccomando non rompete Non calpestate le verdure eh Non calpestate le verdure mi raccomando Dov'è la bomba Oh cavolazzo no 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 Pigliatela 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 No pigliatela sta bomba Arrivederci E tanti saluti auguri a famiglie e parenti eh Oh mamma no esplosa Oh cavolo è qui È qui attento Attento nasconditi qua Nelle verdure Nasconditi nelle mie verdure guarda Qui Qui Mi raccomando eh Ok dov'è la bomba È la Attenzione No Non lo voglio io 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 Non lo voglio Attenzione sta arrivando Sta arrivando Oh cavolo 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 No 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 non darmelo a me No fan fan No no Non essere così cattivo No Attento fan Ti aiuto ti aiuto io Dammi la bomba Ti vendicherò Scappa Ci penso io a te No Non devi sacrificarti per me Non devi sacrificarti per me Oh bravissimo Oh no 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 Si passamela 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 a me La voglio io La voglio io Ci penso io No no La voglio io Devo tirarla contro il mio pezzor nemico Dammela dammela ma è fan Non ti devi sacrificare Non ti devi sacrificare per me Attentemi con la bomba Datemi con la bomba Ok non la voglio più Manca pochissimo Manca troppo poco Non la voglio più Attento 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 Che sta venendo qua Sta venendo qua Attento attento Scappa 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 No c'è il fan C'è il fan Vieni qui Ti aiuto io Ti aiuto io Vieni qui No Vieni qui il fan Bravissimo la passata Oh cavolacci amaracci Ma quanto manca Ah ok Chi se l'ha adesso Chi se l'ha Oh c'è questo qui Oh Oh cavolo Dov'è il mio serrimo nemico di prima È scappato eh Ma c'è Thanos qua C'è Thanos Dov'è la bomba Dov'è la bomba Oh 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 eccola Manca poco Siamo tutti qua Bombarolo Siamo qui Aiuto Sono scappati tutti Aiuta Aiuto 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 Via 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 E' là in mezzo Arrivederci amico Boom È stato un piacere No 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 Calma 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 No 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 Aiuto Scotta scotta Signorina Tiri la bomba Tiri la bomba Signorina Signorina Tenga Tenga Tanti saluti Tenga la bomba Tenga la bomba Ho detto Tieni questa maledetta bomba È tutta tua Mamma mia Oh Devo vincere assolutamente Devo vincere assolutamente questa partita Hai capito Dobbiamo vincere insieme Dobbiamo arrivare in finale Iet Attento che sta tornando Siamo solo in 12 eh Attento che sta tornando qua Questo maledetto Ma ci Ah Esploso Stupidone Ok È là Attento Nasconditi Nei pomodori Non ti vedono Te l'ho detto Oh No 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 Aiuto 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 Non sacrificarti per me Non ti darò mai la bomba fan Vieni, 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 piccolina Tieni, piglia la bomba, bravo Ecco, Tito, no No, scappa T'aiuto io, vieni qui T'aiuto io, t'aiuto io, t'aiuto io Dammi quella bomba, dammi quella maledetta bomba T'aiuto io, fan, t'aiuto io No, non devi sacrificarti per me No Si è sacrificato Un'altra volta per me Ti vendicherò, ti vendicherò Vincerò per te, fan Vincerò per te, te lo prometto Te lo prometto, cavolo, mi sta raggiungendo Ma io sono così bello che mi inseguono tutti Ho capito che sono nella fattoria Eh, grazie, signorina, eh Venite qui, vieni qui, maledetta Venite qui, vi devo dare una bomba Tieni, signorina Piglia sta bomba, pigliala Oh mio Dio Mamma mia Ok, saremo in nove adesso Saremo in nove a breve, sì Siamo in nove, attenzione Devo vincere, devo farlo per il fan Devo farlo per il fan che due volte si è sacrificato per me Ok, c'è la bomba Attenzione, ci sto inseguendo Ma perché a me mi inseguono sempre? Oh, vai di là Che cavolaccio Brava, vai di là Falle esplodere 3, 2, 1 Arrivederci Esplode Boom Oh mamma Ma fra quanto manca? Oi Oh, no, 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 no Non ci penso proprio, eh Non ci penso proprio È là in mezzo Se la stanno passando Cavolo, dov'è? Sta arrivando Non so, non sa chi darla Non sa chi darla Oh, sta arrivando, sta arrivando, sta arrivando Occhio, occhio, occhio Che sono la bomba, ragazzi Occhio che sta arrivando, eh Io me ne vado di qua E adesso dove vai? Io me ne vado di qua No, me ne vado di qua È là in mezzo Dai che siamo in 7 Dai che siamo in 7 Ho dei soldini per comprarmi questo? Ho dei soldini? Quanto ho vinto? Oh, sarà quella? Ok, calma, bella faccia Ci sono le barbabietole qua, eh È esploso Esploso Oh, no, è morto anche questo Oh, cavolo E quanti siamo? Quattro Siamo in quattro Cascani meteoriti adesso Non so perché stanno cascando i meteoriti Attenzione No, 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 no Non venire da me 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 No, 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 no Scappa, scappa, scappa Bella faccia Scappa, scappa, scappa Scappa, scappa, scappa Oh, cavolo, cavolo, cavolo Adesso si è messo male piccoletto Io me ne sto qua Col cavolo che mi passi quella bomba Col cavolo Oh attenta no No devi stare No sono io Aiuto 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 Dove sono qui Vieni piccolino Fate chippare Non può finire così Non può finire così ragazzi Non è giusto che finisca Sono morto Ragazzi spero che questo video vi sia piaciuto Fatemi sapere se volete un'altra sfida di bombe E ci vediamo Ciao